Fuori ormai tutto mi schifa, resta a casa e dopo gioca a FIFA La curva tifa, faccio Barça a Pisa, resta a casa e dopo gioca a FIFA Mi diciamo ora andiamo a Pisa, non resta a casa e dopo gioca a FIFA Facciamo shopping da Pisa, resta a casa e dopo gioca a FIFA Bella a tutti i podini, eccoci qui i tempi supplementari, siamo arrivati 1-0-1 Ci sono i tempi supplementari, quindi adesso ci sono anche dei cambi che ho fatto subito Perché abbiamo rischiato di uscire Questa è la prima partita, dicevo, con i tempi supplementari Stanno entrando Stanno entrando Dagnarve c'è Giaccherini Ed è uscito Felipe Luis e è quadrato Sono casciato Sono tornato Ci saranno molte, molte rinnovazioni per il prossimo calcio per il fatto Basta che lo sapete perché vedete molti giocatori che mi caccerò Non avete molto più idea, poi vi dirò sicuramente le prossime registrazioni in amore Quando finirò completamente questo stagione Decendio Missidone Il gol di Missidone ha fatto, andato in vantaggio a Juventus Ma poi subito war in, piazza di gol a Dell'Inter Tevez Acqua da Tevez Borucci Grandissimo Borucci Si gira Borucci su Tagnarvec Tagnarvec su Pogba Ci prova Pogba su Giaccherini Giaccherini prova a spalzare via Giaccherini la lancia via subito Coutinho Gira Coutinho su Gargano Ci prova Gargano Ancora Gargano Tevez Tevez Ancora Tevez Tevez ma c'è Giaccherini che interviene Gostantos Licksteiner Questo potrebbe essere l'ultimo tiro di Giaccherini ragazzi Vi dico solo questo Pereira Giaccherini Posizione per Giaccherini Licksteiner Licksteiner 1-2 Licksteiner si gira Licksteiner 1-5-2 Madri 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 Ha segnato Alessandro Madri 2-1 Juventus Alessandro Madri Ok Si sblocca tutto dopo l'azione di Licksteiner e Giaccherini Giaccherini sta facendo bene Anche se è l'ultima partita ragazzi Madri si trova a terra Perché lo vuoi lo vendo Bestia Lo vendo Cosa c'è C'è su Stunabas Giaccherini Giaccherini su Madri Madri si ferma Madri si ferma Madri si ferma Ziggzag Da quella posizione C'è subito Jonathan Lì vinciava Vinciava Si prova Ancora su Gargano C'è Daniel Alves Che arriva di sopra Daniel Alves Gargano Ancora Gargano su Posizione regolare Gargano Posizione regolare Prova il lancio C'è la palla Il tiro Ma c'è le ali subito che la scoffa Le ali Lancia il pallone C'è Ziggzag Prova a stopparla ma non ci riesce C'è Pereira Posizione regolare Pereira Ancora Pereira Guarin Ci prova Guarin con Gargano Gargano posizione regolare Livigiava Gianligiava Dani Alves Grandioso Dani Alves Pogba Madri Si ferma Madri Madri la finta Prova a farla ma non c'è niente da fare Non riesce a farlo Guarin si gira Pereira Putini Ancora Putini Fasquato Ci prova Fasquato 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 Linciava Le ali Grandioso la parata di Le ali Lancia via subito il pallone La parte E' già te mi riferimento di spolentare Ci sono subito il secondo Non metto manco pausa ragazzi Mi ha subito il secondo tempo Ok eccolo qua subito il secondo Spolentare Ci ripasso Solo 15 minuti Bisogna Bisogna Devo non giocarsi tutto per tutti Si gira subito Sur Misterioli Qui la lì Stai rischendo di perdere questa pape Italia Ancora c'è Madri Madri col pallone Ripeti Madri su Misterioli Misterioli Conicciare con la Misterioli Vede Nicksteiner Lascia su Giaccherini Ci prova Giaccherini Nicksteiner Ancora Giaccherini Giaccherini L'ha provato Niente da fare Andando vici Forse lì andando vici C'è te nezzata con la parte Bonucci Subito su Misterioli Subito fa zig zag Non ci riesce La nocchia Voluzione la nocchia Fa squadro C'è Pasquato Deceglie Ancora zig zag Ti ferma zig zag Una fitta Una fitta E salta due Zig zag con doppia fitta Una bellissima Mamma mia Che passaggio di zig zag Una bella fitta Tutto sto mondo Andando vici E lancia via Ci fa scuola da quella posizione C'è decenni di testa Ma soprattutto Si gira da salto Da salto Su Giaccherini Giaccherini Una volta due Giaccherini E' la fitta Ancora Giaccherini Giaccherini Mi c'è su Dixiner Dixiner Si gira Dixiner Ancora lui Ma niente da fare Vieni fermati Ci è andando vici Parte andando vici Subito su Pascoglie Ma su Deceglie Ficino a Missilioli C'è Matri Non c'è Non c'è un cazzo Oh Pereira Pereira con una fitta Salta Missilioli Coutinho Da quella posizione Me la butta fuori Deceglie Volucci Si ferma a Volucci Berenici con una fitta Se spazza via Matri Ancora Matri Di posizione Matri Non riesce a prendere Su zig zag Coutinho C'è un cacci di posizione La batterà subito Zig zag Di zig zag Subito Di fissette Verso Subito C'è Matri Da quella posizione Si ferma Matri fuori Giaco E che mumuri Bastardi Menda La nocchia Senti Qui l'Inter Sto rischendo assai C'è Tevez C'è Bonucci Che è subito Sopra su Giaccherini Che gira su Giaccherini Che non la stoppa Pasquato Posizione Pasquato Bonucci Ancora Bonucci Che insiste Pasquato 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 Salta la nuova Pasquato Posizione Su Guarini Guarini Quattentino L'Otoro Ciao Patres Facendo di tutto Per cercare il pareggio Sono andati molto vicino ai gol Spazza via le ali Siamo all'ultimo voluto Di sperimentare Può finire Può finire la partita E la Juve In selezione Licksteiner Rigori Giaccherini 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 Ancora Giaccherini Giaccherini Non va a cercare l'uomo Ranocchia La stoppa Pereira Si gira Pereira La lancia via L'Agnal Viscita Quella posizione Faccato C'è Tevez Tevez Poi Bonucci Finisce la partita La Juve Vincita La penalea Vincita La Coppa Italia Insieme allo Scudetto Eccola qua Si sono impegnati al massimo Fin dall'inizio E ci sono meritati Questo trionfo La Juve vincita Con i gol di madre Alla fine La Coppa Italia Eccoli qua Tutti giovedoni Si abbracciano No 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 Ecco questi Gementi della Juventus La prima azione ci vuole Vogliamo la Coppa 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 Un attimo Un attimo Non volevo E' il tuo momento Cosa vuole la Coppa Cosa vuole la Coppa Cosa c'è in mano Guarda l'album di famiglia Ripetila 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 te Che bello Mettete il vestigimento La Juventus Che do bestia Guardate che basta Questa è pica Eccola qua la Coppa Su di fu Guarda che con la canzone di sottofondo Sparty mi è partita la canzone E' perfetto ragazzi e noi vi vediamoci la prossima partita Ciao a tutti da ZigZag e dal Chiomodoso e dalla Tigre No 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 no